Aspetta un attimo, vieni qui Dovamo andare lì, lo ammazziamo e scappiamo come dei Minchia, dei flash Vogliamo andare all'arrembaggio Due bullet Aspetta, io c'ho un altro coltello Io c'ho una pistola, posso aprire e sparare Tu te la senti? Per ora non sei licenziato tu Bro, ma che cazzo me ne frega Nel senso, cioè Entri a coltelli Io sparo due bullet e scappiamo Oh, però devi sparare veramente Zio, però non acchiappo uno Cioè io ci provo ma non acchiappo mezzo Aspetta, ci mettiamo le maschere? Ci mettiamo due maschere Così almeno non ci riconoscono Ma tanto Zio, andiamo a metterci due maschere Veloci, veloci Due maschere al volo così almeno Non posso Non posso, devi aprire tu Dobbiamo essere fulminei Qui il negozio di vestiti Mettiamocela con lo skin, dai Grazie Biska per l'anno Thank you Biscone Ok Distintivo tolto Ok Irriconoscibili Zio Aspetta, aspetta Stavo cercando quella da porco Si deve vedere un Deve vedere un maiale Che lo accoltella Che cazzo è? C'è quella del maiale, vero? Eh zio Poi mi sono anche messo un giubbotto Ma mettiti quello di prima Zio che sei riconoscibile Dai, un a caso, bro Questa qui Vai, vai, andiamo Entriamo come dei missile Saliamo su Aspetta, fammi vedere un attimo Fammi cambiare un attimo la giacca Questa Devetti il Distintivo FBI pure Minchia, bro Dobbiamo partire e correre Verso l'ufficio Sparare A coltello Vuoi una pistola anche? Preferisci una pistola? No, no, no Vogliamo fare con la pistola O col coltello? Tu usa il coltello Uso la pistola, dai Ci fanno in due secondi Sicuro Pistola C'è il numero uno Vai, vai Processo indirettissima Uffici Aspetta un secondo Perché? Vuoi una musica epica Siamo pronti? Eh? Andiamo? La facciamo? Grazie Panino per i 51 Via, via, via Il paninone C'è un tipo Ma ci ho dato Ma? Dario, aiutami Dario Aiutami Dario Codice 3 Agente in pericolo Via, via, via Scappa, Dario Scappa Porca troia Minchia, dove cazzo si esce da qua? Perca troia Paccatoia Uh Allora, agli uffici Fermo Fuck, bitch Quanti cazzo sono? Grazie, Jacopone Per i quattro, madre Troppi Porca troia Porca puttana Erano in troppi, cazzo, tutti fuori Dove andarmene giù Ce l'avamo fatta, raga Eh, dove andare dal garage Che cazzo ne sapevo, grazie, le opere i 9 Thank you, leone Codice 3, agente in pericolo Che se scappavo, raga Minchia, raga Che strage, cazzo, però, eh Questo sì che è un attentato, porca puttana Anche quelle puttanate Come avevamo fatto l'altra volta Dove ne abbiamo ammazzati un paio Questo, cazzo Grazie, Ale, per i 9 Thank you, Ale Minchia Minchia, quelli con i mitra Non sono stati detonati, letteralmente Peccato Eh, ci vorrebbe uno che mi viene a salvare adesso Un angelo È finita, però, ragazzi Non è bella che è finita? Adesso No, ma che mi resta Non mi riconosceranno Anche se mi levo la maschera Grazie, Roma, per i 3 Thank you, bro No, no, non le metto cazzate, raga Hanno clip, però, vabbè Aspetta che vado su Discord E c'è Dario Grazie, Coach Thomas, per i 18 No, non si è spezzata Sì, ho una idea di quello che ho fatto, bro Bro, io ne ho coltellati una marea, giuro Grazie, devi per i 19 Minchia, Clint gli ho dovuto dare 10 coltellate Non moriva Tu non hai idea di quanta gente ho ammazzato io scappando, zio Non hai idea, te lo giuro A un certo punto c'erano pure quelli con le mitragliatrici che mi aspettavano Mi sono fatto anche quelli, bro, te lo giuro Cioè Minchia Un attacco di quelli proprio Io giuro, sai perché non sono riuscito a scappare? Perché sono rimasto su una porta bloccato Che c'era un cadavere e non potevo passare Porca puttana, che gioco di merda Sono rimasto due ore bloccato su quella porta E non sono riuscito a scappare in tempo Minchia, bro, ma uno che ci viene a salvare adesso Non sarebbe follia No, ma io mi sa che mi acchiappo il PERMA per sta roba No, bro, ma stai scherzando? Zio Cioè abbiamo ammazzato almeno 20 persone, giuro Almeno 20 secondo me sono andati a terra Sì, no, ma è senza l'ergastolo Cioè a me mi hanno ammazzato Sono qui morto in macchina, PERMA E io ovvio che è PERMA, bro Basta, basta O è PERMA o è PERMA jail Non ci sono tante vie di mezzo No, no, ma neanche PERMA Ho ammazzato anche la procuratrice Che stava scappando senza armi No, no, non è PERMA jail È PERMA diretto Cioè Mo ti faccio rivedere la scena Appena, tra un po' te la faccio rivedere, bro È follia Non hai idea Giusto il PERMA Minchia, che rosic Cazzo che sono rimasto bloccato Beh, io sto rosicando, zio Perché mi hanno chiuso Cioè alla fine ne avevo troppi fuori Eh, zio Mi hanno fatto un paio fuori Ma erano troppi A me mi hanno fatto quelle mitragliette In macchina, cioè